L'inchino goffo è uno sguardo d'intesa. Tranquilla, la corona è sulla testa giusta. Ma quanta strada per arrivare fino qui. Camilla, la regina Camilla, si è presa scena e rivincita in un giorno solo. Nella grande abbazia di Westminster, la presenza di Diana era appesa al collo e alle orecchie di Kate. Oggi sarebbe stata una bella signora, una bella regina di 60 anni con un passato agitato e un matrimonio infelice, se solo il destino non si fosse messo di mezzo. Diana è morta da tanto tempo ed erano separati. Camilla è sposata col re da 18 anni. Diana e Camilla, le donne del re, sì, ma sabato è stato il volto di Camilla incorniciato da una corona a richiamare l'eterno paragone. I'm gonna say Camilla. Preferisco Camilla, senza dubbio. I think Diana. Io direi Diana. Yes. Diana. Diana, senza dubbio. Diana, yes. 25 anni dopo la sua morte, nei giorni dell'incoronazione, Diana è stata l'innominata madre del futuro re. Un'assenza che pesava, percepita come elemento estraneo, quasi fastidioso. Non l'unico, in verità. L'altro, sempre sangue del suo sangue, sedeva in terza fila. Una propaggine della madre contro la matrigna. Diana sarebbe stata una regina fantastica, ma era infelice con Carlo. Camilla non ha la grazia né l'eleganza di Diana. È impacciata, mascolina, agita la mano come un tergicristallo. Eppure, nel cuore dei sudditi, ha fatto breccia per la tenacia con cui Carlo ha difeso i suoi sentimenti. Sì, noi amiamo Camilla! E vissero felici e contenti, quindi, i protagonisti di questa favola che, al contrario delle altre, non finisce col matrimonio del principe, ma con l'incoronazione del re.